E' un incrocio di traffico mentale, il mondo pensato tutto in una volta. Solitari ma uniti gli infiniti percorsi, come solchi di canali asciutti su lontani pianeti, graffi di gatti che giocano a tris sulla pelle del tempo fuggente. Viecheggiano storie di campioni caduti tra le strade deserte della fine, un humus di vite dimenticate nutre il grande racconto. Si incontrano, si intersecano, si ignorano, ma si salutano con garbo in tempo di pace, le trame sconosciute l'une alle altre. Non confondono le battute sui copioni i personaggi della commedia mondiale, mentre sfricciano incoscienti e morenti nella corsia assegnata all'alba di una gara. E' un formicaio multilivello il nostro esserci, un gomitolo di veloci carreggiate, e' un parlarsi addosso, e nella folla capirsi. E' un miracolo d'orchestra senza direttore, ognuno seguendo la partitura assegnata, e' un capitale nella stessa classe da bambini, annosarsi tra generazioni di timidi perdenti, che lasciano andare esempi tra un rip e un rif. Ma sai che non morirai giovane. Il cuore abbandona sul piu' bello chi troppo se ne serve con coraggio. Nel silenzio della città dimmi, insonno e rimorso. E' piu' reale la storia raccontata e deformata, o quella ignorata?